stasera celebreremo la 22esima edizione dell'Ottava e lo faremo insieme a Marco Paolo Puglisi, che ha vissuto la sua giovinezza fra queste sacre mura, come tutti i ragazzi di San Sebastiano. Stasera Marco, in qualità di autore e interprete, oltre a sciogliere un ex voto per il suo santo protettore, ci farà dono di una suggestiva riflessione di Sebastiano uomo, ancor prima di diventare santo, dal titolo La vocazione di Sebastiano. Sebastiano, un uomo libero che liberamente scelse di abbracciare la croce di Cristo, abbandonando agi e privilegi per intraprendere un cammino di carità e di amore verso il prossimo, che lo ha reso un martire e un santo fra i più amati e venerati nella storia della cristianità. Senza voce mi ripete sempre: Sebastiano, il tuo amore per il prossimo ti costerà la vita. Ricorda, se un tribuno della corte pretoria, ciò che fai ai loro occhi non sarà mai accettato e non lo perdoneranno. So chi sono e la tua voce la riconosco fra mille, mio Signore. So che vuoi mettere alla prova la mia fede, ma la mia vita è fede e nulla ostacolerà l'onore di essere tuo figlio, perché questa gioia è immensa e nessuno potrà annientarla. Il risveglio è lontano di mie incertezze, mai nessun dubbio ha tentato di impossessarsi dei miei passi. Porterò la sua voce fra gli ultimi, sarò il sollievo delle loro pene, guiderò le loro anime verso il soglio dell'Altissimo, asciugherò le lacrime dei più piccoli e sazierò gli assetati d'amore. Fuggirò dalla necessità dei miei superiori per trovare conforto, sì, conforto fra i carcerati. Sono loro che hanno visto prima di me la croce, sono loro che hanno bisogno di me. E non importa se sono un tribuno della corte pretoria, prenderò per me le pene dei bisognosi. Questo è ciò che è doveroso per me, il dovere di un vero cristiano. Dovere! Il mio dovere, il dovere di un vero cristiano. Le sue braccia su quella croce non sono aperte, sono spalancate per accogliere chi chiede rifugio, salvezza e pace, perché dentro c'è rifugio, salvezza e la pace infinita, dentro c'è amore per tutti. Sempre un attimo di polvere per parlare con chi prima di me ha professato la fede e per questo ha perso la libertà. Rincoro chi ha creduto nella tua bontà e saggezza al posto della vita. Ho la certezza di essere un uomo migliore, perché solo nella fede si è migliore.
e non temere voce che veniva in sogno. Se la mia vita andrà incontro a dolore, sarà per una giusta e nobile causa. Non sarà mai nulla in confronto a ciò che tu hai subito per noi su quella croce. Su quella croce! E vivrò negli occhi di chi ha visto il buio, perché il mio buio possiede la luce di vita, la luce eterna, la luce della gioia, e con fede imploro all'Altissimo per un futuro di pace, speranza, certezza. Perché Dio è pace, speranza e certezza. Il potere della guarigione del corpo e dell'anima. Non sono io l'artefice di tutto questo, è il creatore, è lui che si serve del mio amore per portare infinite grazie al suo popolo. Lo ripeto ancora e ancora, questo è il mio dovere, portare il verbo, perché il verbo è come quel ruscello d'acqua che ha bisogno solo di un letto sereno su cui scorrere per andare, andare e andare, per poi correre e tuffarsi in mare aperto. È un onore per me essere la mano che scava per permettere a quell'acqua di diffondersi in mille e mille rivoli ancora più piccoli, ma saggezza, perché quei piccoli corsi d'acqua diventeranno un fiume che muoverà le valli di quel mulino che genererà la farina dell'amore. A costo della vita, io sarò le sue mani, le sue mani. Respiro la tua parola fra le mie labbra, per far risplendere il tuo volto nel buio della vita, il volto di colui che si è immolato per noi. Crediamo in te, donaci il tuo sguardo, Padre, per noi tuoi figli. Viviamo in quello sguardo che rende beati nel nome del Signore. Sono luce, ho bisogno di essere il tuo guerriero di pace, per questo conserva in eterno la mia parola, illumina le mie tenebre ed elargisci tramite me le tue infinite grazie. La mia vocazione rende saggio la mia vita, Signore, e umilmente sarò per te la guida di un immenso e fedele popolo che tramite me confida in te, spera in te, ama te. Rendimi saggio, mio Signore, esaudisci le nostre suppliche, illumina le mie tenebre,
concedimi, mio unico re, l'onore di indossare il simbolo della nostra redenzione. L'onore, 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 l'onore della tua croce. Thank you.